Mi occupo in questo video di fare delle riflessioni libere che prendono spunto da ciò che ha detto Sabina Ansenfelder in un video che ha pubblicato di recente e il cui link vi allego a questo. In sostanza, ciò che Sabina dice è che facendo un bilancio di tutto ciò che ha imparato della fisica è arrivata alla conclusione di essere semplicemente una macchina biologica che si limita a eseguire un algoritmo e questo algoritmo la porta semplicemente a cercare quelle informazioni che ritiene utili per poi farne qualcosa. E questa è, a mio modo di vedere, una visione molto poco edificante di ciò che è la vita di noi esseri umani. Ciò che Sabina, secondo me, non ha ben chiaro, e non solo lei, è che queste sono conclusioni filosofiche e non conclusioni che hanno a che fare con la fisica, perché lei può conoscere la fisica quanto vuole, ma tale conoscenza non è garanzia che quelle conclusioni siano conclusioni affidabili, perché la fisica non studia affatto l'uomo nel modo con cui l'uomo deve essere studiato se si vuole arrivare a trarre delle conclusioni sul senso della vita. Più in generale, oggigiorno ci sono sempre più persone che affermano che non esiste Dio, che non esiste l'anima, che noi siamo semplicemente delle macchine biologiche e lo affermano con sicumera, come se fosse un fatto assodato, asserendo che questa è la conclusione a cui si giunge attraverso le conoscenze che abbiamo raggiunto sulla fisica. In realtà, questo, come ho già accennato, è un grave errore perché non è una posizione che ha a che fare con la fisica, ma è una conclusione prettamente filosofica che si basa sull'idea che esiste solo ciò che la fisica ci rivela, ma oltre a ciò che la fisica indaga esistono altre cose, o perlomeno in linea di principio potrebbero esistere, ed è una posizione filosofica quella di dire che esistono effettivamente o che invece non esistono. Quello che farò adesso è spiegare perché è sbagliata la posizione secondo la quale tutto quello che possiamo conoscere dell'universo si limita a ciò che la fisica è in grado di indagare e di rivelarci su di esso. Questa posizione, infatti, ha un'unica importante motivazione a suo sostegno ed è data dal fatto che la filosofia, da quando si è sviluppata e quindi negli ultimi 2 millenni, non è stata in grado di darci neppure una conoscenza che sia una sul nostro universo. Tutte le conoscenze che abbiamo sul nostro universo, infatti, ci derivano dalla fisica ed è grazie alla fisica se abbiamo saputo sviluppare una incredibile tecnologia e vivere con la qualità della vita che abbiamo oggigiorno. Ma allora il sospetto che viene è che se tutte le conoscenze che abbiamo dell'universo vengono dalla fisica e nessuna viene dalla filosofia, allora la filosofia non ha nulla di reale da indagare, è solo una serie di pippe mentali che prendono il tempo che trovano e che sono portate avanti da filosofi che in realtà sono semplicemente dei perditempo. In realtà questa è una diagnosi sbagliata perché se è vero che la filosofia non ha prodotto alcuna conoscenza sul nostro universo, il motivo è un altro ed è dato dal modo con cui la filosofia è stata sviluppata finora e che ci permette di chiamare tale filosofia una filosofia fantasy. Con ciò intendo dire che come gli scrittori di fantasy si creano universi a loro piacimento, decidendo loro ciò che è vero e ciò che non è vero, lo stesso è sempre accaduto in ambito filosofico, dove i filosofi si sono sempre arrogati il diritto di costruire le loro teorie dal nulla, come se potessero decidere a tavolino ciò che era il nostro universo, come il nostro universo funzionava e via discorrendo. In questi millenni non hanno mai saputo imparare dalla scienza, da tutti i suoi notevoli risultati che si basano essenzialmente sull'aver posto alla base della loro conoscenza l'osservazione della natura, perché gli scienziati, e in particolare i fisici, hanno sempre studiato l'universo, hanno sempre cercato di dare una spiegazione all'universo, osservando la natura, descrivendo la natura, cercando di catturare attraverso le loro equazioni ciò che il comportamento stesso della natura mostrava loro. È sempre stata la natura la vera protagonista della fisica, la vera protagonista della scienza, mentre nel caso della filosofia a essere la protagonista assoluta è sempre stata la fantasia dei filosofi, una fantasia del tutto mal riposta, una fantasia che ha rovinato, si può dire, la nostra cultura. Quando sostengo che la filosofia fantasy ha rovinato la nostra cultura, intendo dire che è riuscita a trasmettere una cosa nella nostra cultura, non una conoscenza dell'universo, bensì il suo più grande peccato capitale, che come abbiamo visto è stata sempre l'arroganza di poter ogni singolo filosofo stabilire a tavolino ciò che era vero e ciò che era falso, e dunque oggigiorno tutti noi crediamo di poter fare filosofia e pensiamo che fare filosofia coincida con lo stabilire noi ciò che è vero e ciò che è falso, e pertanto vediamo tante persone
sostenere che tutto ciò che c'è da conoscere sull'universo ce lo dice la fisica e la fisica soltanto, assumendo una posizione filosofica che si basa però sul sottinteso che le cose stanno così perché sono loro che hanno il diritto di decidere che le cose stanno così, perché ciascuno fa filosofia stabilendo a suo insindacabile giudizio ciò che è vero e ciò che è falso. Ed è proprio a questo punto del discorso che siamo in grado di fare emergere il paradosso che c'è dietro la suddetta posizione filosofica e che ci aiuta a comprendere perché essa è sbagliata e vada respinta. Mi riferisco al fatto che tutte le persone che sostengono che la fisica e solo la fisica può farci conoscere il nostro universo lo sostengono basandosi sugli insuccessi della filosofia, ma così facendo assumono una posizione filosofica che è soggetta allo stesso errore che c'è alla base di quegli insuccessi filosofici che loro vorrebbero condannare, ma che in questo modo stanno perpetuando. Fortunatamente le cose cambieranno in futuro, perché in futuro la filosofia non sarà più una filosofia fantasy, ma diventerà finalmente una filosofia scientifica, ossia una filosofia che metterà alla base delle sue conoscenze l'indagine e l'osservazione della natura. In quel momento sia i filosofi che tutte le persone che vorranno fare delle riflessioni filosofiche saranno consapevoli del fatto che non potranno fare ragionamenti in libertà come se potessero decidere loro ciò che è vero e ciò che è falso. Sapranno come agire, sapranno di dover mettere alla base di ogni loro riflessione l'osservazione della natura nel tentativo di catturare dal comportamento che la stessa natura ha evidenziare quei principi che vorranno impiegare per risolvere i loro problemi. In quel momento grandi scoperte arriveranno perché si comprenderà che Dio esiste, che l'anima esiste e che la nostra vita non si limita a essere quella di una macchina biologica, ma ha un significato molto più profondo e importante. Ma queste cose le scopriremo solo vivendo, nella speranza che quel momento non sia ancora troppo lontano, e nel frattempo io cerco di dare un'anteprima di quella che sarà la filosofia scientifica del futuro, e se siete interessati al riguardo vi consiglio di guardare il mio canale dove sto divulgando tutti i risultati che la filosofia scientifica, da me ideata e sviluppata, mi sta permettendo di ottenere. Detto questo, vi ringrazio di avermi seguito fin qui, vi do appuntamento ai prossimi video, ciao a tutti!